Dzeko, Federica e il segreto del ghiacciaio incantato In un lontano ghiacciaio incantato della Groenlandia, vivevano Dzeko il tricheco e Federica la foca, amici inseparabili ma molto diversi. Un giorno, Dzeko decise di costruire un grande scivolo di ghiaccio. Tuttavia, non chiese mai aiuto o consiglio a Federica. Federica, sentendosi esclusa, si avvicinò a Dzeko, chiedendo se poteva partecipare. Dzeko, però, rispose che era un lavoro solo per trichechi. Delusa, Federica si allontanò, pensando a come potesse dimostrare il suo valore. Dzeko, intanto, continuava il suo lavoro, ignaro dei sentimenti dell'amica. Quando lo scivolo fu finito, Dzeko si rese conto che senza Federica, nessuna vittoria aveva lo stesso sapore. Cominciò a cercarla. Ritrovata Federica, Dzeko si scusò, ammettendo di aver sbagliato. Aveva capito che il rispetto e l'amicizia erano più importanti di qualsiasi scivolo. Da quel giorno, Dzeko e Federica lavorarono insieme a nuovi progetti, imparando che il rispetto reciproco rende ogni avventura indimenticabile. Iscriviti al canale, condividi la storia con i tuoi amici.